La mia voce e la mia chitarra sono state la mia forza ed il mio destino. Io ho sempre avuto un posto accanto al male, il male vivere, il male desiderare. Ci dormivo e ci parlavo pure con la malasorte e sola non ero, intorno a me facce stanche, ossute, intorno a me la progenie della zappa, come un coro. Usaccio, usaccio, mi diciano. Diventai la voce di braccianti, donne, pescatori, di quelli che stavano sempre in basso, culo a culo col fondo del bicchiere. Siamo seduti accanto alla mala sorte, non conosciamo altro, non c'è rimedio. Pure se ci leggi le linee delle mani, vedi un sentiero nero, come la notte, sempre la stessa. E allora, invece di piangere, il pianto nostro lo cantiamo.